appuntamento Miss Bella di Marca 2013. A sfilare per noi Alexa Draganic, la più bella del 2012, alta 1,77 m, è nata a Conegliano, è figlia di genitori bosniaci, l'avete vista sfilare con un abito verde smeraldo, la sua fronte era incorniciata da una corona marchiata in oro gioielli. E qui questa sera ci saranno 11 ragazze che vorrebbero poter possedere la medesima corona. Io comincerei innanzitutto con l'interagire con questo pubblico di Pieve di Cadore. Noi siamo già venuti qui con Miss Bella di Marca già da diverse volte, diversi anni, e quindi il primo applauso di questa serata lo chiedo cortesemente davanti alle telecamere di Televeneto. E questo sarà veramente il primo di tanti applausi che sentiremo questa sera, perché il pubblico di Miss Bella di Marca è un pubblico che interagisce con l'applauso, interagisce citando dei numeri, interagisce perché è bello avere un pubblico vivo, e vedremo nel corso della serata come. Io direi innanzitutto di raccontare la storia di Miss Bella di Marca, perché probabilmente qualcuno di voi non la conosce. Correva l'anno 1999, quando un signore, che è un po' il patrona di Miss Bella di Marca, gli viene l'idea di dire: ma perché non fare un bel concorso di bellezza dedicato appunto alle bellezze del territorio. Dal 1999 ad oggi sono passati 15 anni. 15 anni che Miss Bella di Marca entra in scena nelle piazze più belle del nostro territorio. E ancora, che cosa dire di Miss Bella di Marca? Pensate che solo l'anno scorso hanno partecipato ben 250 ragazze. Il calcolo che è stato fatto per quanto riguarda le piazze toccate, un pubblico di circa 50.000 persone. Ci sono due grandi appuntamenti in questa stagione, la semifinale e la finale. Perché dico questo? Perché in questa serata ovviamente alcune ragazze potranno accedere alla semifinale, che sarà a Conegliano il 14 settembre, ma solo una avrà il diritto di poter accedere alla finalissima, che sarà a Treviso il 21 settembre. Dietro ovviamente le ragazze sono un po' agitate, perché tante di loro non hanno mai concorso. Io non vi chiedo un altro applauso adesso, ve lo chiedo dopo, però dopo lo faremo anche magari in modo più spiritoso. È arrivato il momento di conoscere queste ragazze. Chiedo un po' di atmosfera musicale dal nostro DJ Spillo from Urban Trip, e così entra in scena le nostre 11 modelle. Quindi dubbio che questa sera il senso del verrà veramente gratificato. Poi andremo a gratificare anche un altro senso, che è quello dell'udito, perché in questa serata ascolteremo anche della buona musica. Però io direi che adesso è arrivato il momento di dare spazio alla bellezza. Ci raggiunge qui nel proscenio di Miss Bella di Marca la numero 1. Hey, how you doing? Sorry you can't get through. Ciao. Piacere, sono Lea Fedone di Vallesella. E per te la passerella di Miss Bella di Marca, sesto appuntamento del 2013.
volta di conoscere la concorrente numero 2. Ciao. Ciao a tutti, sono Cason Federica, ho 22 anni e vengo da Mel. E anche per te, Federica, la passerella di Miss Bella di Marca 2013. Ed ora è la volta di conoscere la concorrente numero 3. Ciao. Ciao, buonasera a tutti. Sono Consuelo, ho 25 anni e vengo da Falcade. E anche per te, sorella di Miss Bella di Marca. È ovvio che anche il pubblico ha il suo ruolo, perché abbiamo una giuria, ma gli applausi del pubblico sono un po' il termometro di chi veramente questa sera potrà diventare la Miss Bella di Marca in questa tappa. Ed ancora andiamo a conoscere la concorrente numero 4. Ciao. Ciao, buonasera a tutti, mi chiamo Chiara, ho 21 anni e vengo da Santa Giustina Bellunese. E anche per Chiara in passerella per noi. E mentre ci sfila via Chiara con il numero 4, ci raggiunge la concorrente numero 5. Ciao. Buonasera a tutti, mi chiamo Gabriella Iacomi, ho 16 anni e vengo da Farra di Soligo. E anche per Gabriele la passerella di Miss Bella di Marca 2013. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, set my gator shoes. E così sfila via anche il numero 5, cedendo il testimone alla concorrente numero 6. Ciao. Ciao a tutti, ho 26 anni e vengo da Fontanelle. Anche per te la passerella di Miss Bella di Marca 2013. I'm stunting and flossing and saving my money and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style, I'ma take your grandpa style. No, for real, ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Your little jumpsuit and some house slippers. Dookie Brown in the jacket that I found, dig it. They had a broken keyboard, I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket, then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my lip. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hello. I can take some pro wings, make them cool, those and sneakerheads to be like, ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. Prima sfilata delle nostre ragazze in abito casual, abbiamo visto la concorrente numero 6 e la volta della concorrente numero 7. Ciao. Ciao a tutti, sono Gilvia, 19 anni e vengo da Valdobbiadene. Anche per te la passerella di Miss Bella di Marca 2013. Wow. Only my true lad, little kicks, yeah. Can't see you're not yourself, even when you're here with me. I know that you're somewhere else, so put another record on, kiss and leave it all. E cresce così sempre di più l'altezza.
È arrivato il momento di conoscere la concorrente numero 8 di serata. Ciao! Buonasera a tutti, sono Michela, ho 18 anni e vengo da Belluno. E anche per te è il momento di entrare in scena. Sfila via così anche Michela, altra concorrente. Passiamo a una mora con il numero 9 e la andiamo a conoscere. Ciao! Ciao, buonasera a tutti, sono Laila Zardini, ho 22 anni e sono di Cortina d'Ampezzo. E anche per te la passerella di Miss Bella di Marca 2013. E vedo i sorrisi del pubblico che cominciano. Arrivano gli applausi. Maybe I'm going deaf, maybe I'm going blind, maybe I'm out of my mind. Okay, now he was close, tried to domesticate you, but you're an animal, baby. Altra concorrente per noi, passiamo da una mora, passiamo ad una bionda con il numero 10 e la andiamo a conoscere. Ciao! Buonasera a tutti, sono Erika, ho 20 anni e vengo da Fonzaso. E anche per te Erika, la passerella è tutta tua. I know you want it, good girl. Can't let it get past me, girl. Far from plastic, talk about getting plastic. These red lights. I know you want it, I know you want it, I know you want it. But you're a good girl. The way you grab me, must wanna get nasty. Go ahead, get at me. What do they make dreams for when you got them jeans? What do Siamo ormai giunti all'ultima concorrente di serata con il numero 11, ci raggiunge qui in scena. Da Stefan, vengo da Belluno e ho 16 anni. E anche per te la passerella di Miss Bella di Marca 2013. Bring the action. When you have this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they're watching us. They're watching us. They're watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all Queste insomma sono le ragazze che sfileranno questa sera. Queste sono le 11 concorrenti che hanno un sorriso in tasca e che lo sfoderano ogni volta che passeggiano su questa passerella. Io credo che vale la pena fare un grosso applauso di incitamento per queste ragazze che vanno dietro le quinte a cambiarsi. Adesso veramente arrivano fuori tra un po' in abito elegante e qua c'è veramente lo stile, c'è veramente da avere quasi i brividi. Abbiamo parlato di un concorso di bellezza, ovviamente abbiamo una giuria ed è arrivato il momento anche di conoscere i nostri giurati. Io ne conto 2, 4, 6, 7 e in effetti ho 7 nomi. Allora, chiedo ai giurati di alzarsi in piedi per poter ricevere l'applauso del pubblico. Il primo giurato è il signor Fabio Baggio, che nella vita fa il fotografo. Eccolo qui. Benissimo. Bene, poi abbiamo Marco Mascolo, Gran Caffè Tiziano, eccolo qui. Tra l'altro vi ricordo che subito dopo questo appuntamento di Miss Bella di Marca scatta una festa al Caffè Tiziano. Scatta la festa, ho anche sputato, è uscito uno sputo. Vabbè, insomma, perché ho problemi con la S, vabbè, insomma, ognuno ha i propri problemi. Si è visto, è stato registrato dalle telecamere di Televeneto, l'operatore è sparito. Paolo? Dove sei? Sta facendo le riprese della Paolo! Tu sei un applauso per Paolo. Televeneto, canale 620 del digitale terrestre, che insomma racconterà tutta questa serata, andrà in onda il 6 agosto alle ore 20 sul canale 620 del digitale terrestre. Troppe rime, potrei fare il poeta. Va bene, andiamo avanti ancora a conoscere il terzo giurato, è Stefano Marson. Stefano?
Eccolo qua l'applauso. Ancora abbiamo Osvaldo De Lorenzo, Proloco Pieve di Cadore. E qui voglio un grande applauso perché la Proloco ovviamente ha il suo ruolo in questa serata. Grazie mille. Grazie ancora per questo invito. E ancora abbiamo Gianni Ceroni, fotografo. Eccolo qua. Con il Mojito, grande questo personaggio. Il Mojito io spero che sia stato preso qui dietro. Beh, allora c'è un po' di business che entra, ok, così ci piace. Poi abbiamo ancora Alessandro Caldalt, Motorsport BMW e Mini. Eccolo qua, anche lui. Poi chiedo una cosa al mio operatore che adesso è arrivato. Scusa Paolo, ti faccio una domanda, puoi anche non rispondere. Ma se tu eri là, come hai fatto a riprendere i giurati? Abbiamo messo la telecamera fissa sui giurati. È un professionista. Un applauso per Paolo Piovan, che alla fine è lì che riprende tutto quanto e via. E ancora abbiamo da conoscere l'ultimo giurato di serata, che è Lorenzo Cinzia, Salone Cinzia. Questa gentile fanciulla ha pettinato tutte le nostre ragazze e quindi grazie, perché questo è quello che ci vuole. Adesso vado avanti con la scaletta. Ci raggiunge qui la nostra Jessica Della Coletta, ha 18 anni, è vestita in rosa fucsia. Buonasera. Buonasera, tutto bene? Tutto bene. Pensate che io è un po' che ci provo con lei non ci sta, perché con le modelle ho perso ovviamente la speranza, ci provo con le cantanti, ma anche le cantanti non ci stanno. Arriva direttamente da Refrontolo, pensate ha fatto anche un reality nella città di Lecco, il reality si chiamava Ragazze Cinema Games, in una televisione regionale, giusto? Questa sera, lei arriva direttamente dal festival Voci Nuove organizzato da Promo Eventi e da Orve Pubblicità, che per chi non lo sapesse sono un po' gli organizzatori di Miss Bella di Marca, e ci canterà Glitter and Gold di Rebecca Ferguson. A te lo spazio di Miss Bella di Marca 2013. Buonasera. Happy or sad, does it have to get losing yourself? No cry for help. You don't think you need them, and no friends are just to share. But now you need them more than ever before. All that glitter and all that gold won't buy you happy when you've been bold and sold like other horses. You can't control with all your glitter and all of your gold. Take care of your soul, take care of your soul, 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 soul. How high, how long you're wrong are you gonna get? Because losing your soul will cast your love than the life you're praying for, and all those friends you left behind. You might need that when it's cold outside. All that glitter and all that gold won't buy you happy when you've been bold and sold like other horses. You can't control all the glitter and all of your gold. Take care of your soul. One day we're gonna find that new dream is still gonna shine. Nobody's by your side when the rain comes down. You're losing your mind, so you're gonna run to where you gonna have glitter and gold won't keep you warm, and the loneliness and all those friends you left behind. You might need the when it's cold outside. All the glitter and all the gold won't buy you happy when you've been bold and sold like other horses. You can't control
so. Grazie. E per noi così Jessica Della Colletta, che avremo tra l'altro modo di conoscere durante questa serata perché interpreterà altre canzoni. È arrivato il secondo momento per le ragazze, la seconda uscita, quella in abito elegante. Qui ovviamente la giuria, l'occhio tecnico, l'occhio critico avrà sicuramente delle difficoltà e quindi anche il pubblico con i suoi applausi cercherà di rendere il ruolo della giuria più facile. Io direi al nostro DJ di fare crescere un po' di atmosfera. Tutte quante le 11 ragazze. Vi ringrazio ancora per questo applauso che è partito spontaneo. Ed ora è il momento con il numero 1 di Lea di entrare in scena. Lea è alta 1,64 m, ha 20 anni, arriva da Vallesella e fa il liceo artistico. Della concorrente numero 2 entra in scena Federica con un abito blu di Prussia, ha 22 anni, è alta 1,68 m, arriva da Mel, gestisce un negozio di abbigliamento ma è un'operatrice sanitaria. Elegantissima per noi la nostra Federica. E sfila via così anche Federica. È arrivato il momento di conoscere la concorrente numero 3. Abbiamo Consuelo. Consuelo sfila con un abito bianco, ha 25 anni, arriva direttamente da Falcade ed è alta 1,69 m. La sua professione è quella di fare la modella, lavora anche nel campo dell'occhialeria. Maybe one day you'll be brave and trust your life and say to them, you just can't envision it. Elegantissima Consuelo con questo strascico bianco. Ed ora entra in scena invece Chiara. Chiara ha 21 anni, è alta 1,69 m, arriva da Santa Giustina ed è una barista, ma fa anche la geometra. Abito elegantissimo anche per Chiara, ricco di paillette. Numero 5 entra in scena Gabriela, alta 1,70 m, pensate ha solo 16 anni, arriva da Farra di Soligo ed è una studentessa presso l'Istituto Tecnico Geometri. Elegantissima anche lei. Numero 6 invece abbiamo Gloria Denardi, è alta 1,73 m, ha 26 anni, arriva da Fontanelle e ha una laurea in lingue. Per
Gloria abito con strascico, elegantissimo, nero, anche lei si presta all'occhio elettronico della telecamera piuttosto che a quello della fotocamera. Altra concorrente in passerella, stiamo parlando di Gilvia, anche lei un abito verde, è alta 1,73 m, ha 19 anni, arriva da Valdobbiadene, è studentessa ragioneria. Con il numero 8 entra in scena Michela in abito rosso, tacco 12, scarpa rossa, alta 1,73 m, ha 18 anni e arriva direttamente da Belluno. Abbiamo Laila Verdini, alta 1,76 m, abito nero, ha 22 anni, arriva da Cortina d'Ampezzo ed è studentessa, geometra e designer. Elegantissima anche la nostra Laila, è la volta della concorrente numero 10. Abbiamo Erika è alta 1,77 m, ha 21 anni e arriva da Fonzaso. Lei è un tecnico amministrativo e frequenta il liceo economico per l'impresa. Ultima concorrente di serata in abito elegante con il numero 11, Stefania Giada, alta 1,80 m, pensate ha soli 16 anni, arriva direttamente da Belluno ed è una studentessa presso un liceo scientifico. Ed ora ancora tutte le ragazze in passerella. Il grande applauso di questo pubblico. Abbiamo viste sfilare, belle, certo sono proprio belle, altro che. C'è un altro momento dedicato all'eleganza, però oggi volevo portare una variazione a quella che è la scaletta, poi il direttore artistico magari mi sgriderà, però voglio fare una cosa, aspettate un attimo. Eccolo qua che arrivo con la telecamera. Ero un tecnico una volta, anch'io facevo il cameraman come quel, prima ero un fotografo. Allora, c'è una cosa che faccio in tutte le piazze, però non l'ho mai ripresa direttamente da questa parte, l'ho sempre ripresa con quella telecamera. Io vorrei, per capire un po' com'è il sentiment, no? Se si preferiscono le bionde o le more. Quindi chiedo un primo applauso per le bionde.
le bionde, insomma, hanno il suo risultato. Pensate che da quando è partita questa sfida, questa Miss Bella di Marca, in queste 6 tappe hanno vinto, in queste prime 5 tappe, la sesta che è quella di questa sera, hanno vinto tutte more. È altrettanto vero che la nostra Alexa Draganic, che vediamo riproposta in quella foto, è una gran bella bionda. Però facciamo un applauso adesso per le more. Secondo me ho fatto un casino incredibile, la prossima volta arrivano tutte more. Io me le vedo in passerella tutte more, c'è la Miranda Arnosti che è il nostro direttore artistico, al quale chiederei un altro applauso, l'applauso per il direttore artistico ripreso dalle telecamere di Televeneto, eccolo qua. Bene, insomma le more sembrano piacere di più, però ovviamente ci sono le more, ci sono le bionde, però c'è anche la rossa. Io vorrei l'applauso per la rossa. La prossima volta saranno tutte more e rosse, molto bene, abbiamo capito un po' qual è il sentiment. Vado a riprendere la cartellina, ah no, però l'appuntamento me lo ricordo a memoria perché ho studiato. Allora, c'è un altro momento dedicato all'eleganza. Noi adesso ci sfilano qua 2 belle signorine, pensate che una è mora e l'altra è bionda. Prima chiamo la mora. La mora si chiama Katia Brazzo, è la vincitrice della tappa di Fagarè, entra in scena elegantissima, strepitosa, parte l'applauso del pubblico, parte l'atmosfera musicale e per te la passerella di Miss Bella di Marca. Pensate che questa ragazza ha soli 17 anni, è alta 1,77 m, studia come estetista, ti prego di rimanere qui ed ora in scena una bionda bellissima, l'abbiamo già vista, per noi Alexa Draganic. Sfileranno per noi, c'è chi applauderà per la bionda, chi per la mora, in scena per noi Alexa e Katia. Abbiamo un altro momento musicale, sì, è pronta dietro le quinte, è la nostra, sei già qua, sei già in scena, eri dietro, beh, eccola qui, la nostra Sara Ravasio, ha 20 anni, arriva da Conegliano, anche lei direttamente dal Festival Voci Nuove, organizzato sempre da Promo Eventi e da Orve Pubblicità, e ci canta, correggimi se sbaglio, Poison Prince di Amy McDonald. Fantastico Attila, sei veramente bravo! Bravo! Grazie. See something that I see. Why would a genius be tripping on me? And there's nothing that another eye can see. It's like I'm looking through his eyes, so many lies behind his eyes. And tell me stories from the past and sing the song you wrote before. Tell you it's my poison prince, you saw me knocking on heaven's door. Some kind of poison prince, when you rise in the day. Some kind of poison prince, your life is like a race. And what we all want and what we all crave is an upbeat song so we can dance the night away.
easy. Who said I was fair? Who said nobody gave you time and nobody even cared? The way you're acting now, like you left that all behind. You're giving up, you're giving in, and I'm sucker of that kind. Some kind of poison brings when your lies in a day. Some kind of poison brings. Your life is like a miss, and what we all want and what we all crave is it not being sung so we can dance the night away. Poison things when your life's in a day. Some kind of poison brings. Your life is like a miss, and what we all want and what we all pray is it not being sung so we can dance the night away. Grazie. E per noi la nostra Sara, che anche lei conosceremo sempre meglio nel corso della serata. Io ti ringrazio per questo tuo appuntamento vocale che fa sempre la differenza nelle varie piazze che andiamo a conoscere. E adesso siamo arrivati un po' al momento club, quello più sfizioso, insomma, le nostre modelle in costume da bagno. Anche qui, insomma, penso che l'applauso possa partire veramente spontaneo. 11 modelli in costume da bagno, 2 pezzi per noi, atmosfera musicale, cresce l'applauso. Qui dove anche un giornalaio può fare il giornalista, vado in manifestazione in compagnia del mio estetista. Ho l'animo ribelle ma la faccia da tronista, ma l'uomo di cultura si chiama culturista. Sono trendy gli stipendi da povero spiantato, quest'anno va di moda l'uomo disoccupato. Il blu risalta agli occhi della polizia di stato, e per i manifestanti c'è il casco leopardato. E poi non ti puoi perdere un lusso per pochi, il nuovo manganello glitterato rosa shocking. Scappare dalla polizia equivale a fare jogging, un tocca sana per avere veri glutei sodi. E per le signorine è solo un po' di trucco, che con i lacrimogeni poi vincola tutto. Cerchi compagnia, ti senti sempre E di nuovo qui le nostre ragazze dispiegate per l'ultima passerella, che viene ovviamente valutata dalla nostra giuria sempre attenta. In passerella è pronta già la numero 1 con il costume verde. Stiamo parlando di Lea. Parte l'atmosfera musicale. Lea come hobby fa pattinaggio, ma il suo sogno nel cassetto è quello di aprire un negozio di antiquariato. Come on baby and drop it, scrub the floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that bang bang. Girl stop it, wanna just bang bang and pop it while the club crowd is just watching. Work it. Seconda concorrente di serata, abbiamo Federica. Federica adora leggere, ascoltare musica, forse ha un difetto, forse un pregio, lei tifa Milan. Said our hustle's work is never through. We making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard. Con il numero 3 in scena per noi Consuelo. Consuelo vorrebbe fare la modella, adora ascoltare musica, leggere ed è soprattutto appassionata di animali. Altro sogno nel cassetto è quello di poter fare l'indossatrice. Con il numero 4 abbiamo la nostra Chiara. Lei adora andare in montagna, ma il suo sogno nel cassetto è quello di poter diventare una redattrice di interni. Oye mamita, que la cosa está rica. This
tallest building in Tokyo. Long way from them hallways. It was those in Ed ora entra in scena la numero 5, se vogliamo un po' la rossa della serata. La nostra Gabriela adora danzare, ma il suo sogno nel cassetto è quello di fare la designer e la redattrice per interno. Ethan Greece, nice to meet you. But time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Con il numero 6 entra in scena Gloria, la quale adora ascoltare musica, adora andare al cinema e praticare sport. Il suo sogno nel cassetto è quello di diventare un'indossatrice. Concorrente numero 7 in scena con un costume bianco abbiamo Gilvia. Gilvia adora ballare, leggere e uscire con gli amici. Per quello che riguarda le sue aspirazioni è continuare a fare concorsi perché si diverte un sacco. Con il numero 8 entra in scena Michela. Lei adora ballare la zumba. Da grande invece vorrebbe diventare una brava pediatra. Con il numero 9 abbiamo Laila Verdini. Lei adora creare capi di abbigliamento e personalizzare gli oggetti e assistere ai concerti. La sua aspirazione più grande è quella di poter imparare il russo e viaggiare moltissimo. Entra in scena la concorrente numero 10, abbiamo Erika. Lei adora uscire con le sue amiche e nella vita il suo sogno è quello di diventare un'importantissima manager. Ultima concorrente di serata è la nostra Giada. Giada come hobby adora andare a sciare e ballare latinoamericano, mentre che cosa vuole fare da grande? Beh, il chirurgo plastico. Ed eccole qui schierate le nostre 11 concorrenti. Io vorrei che adesso fossero le concorrenti a fare l'applauso per questo pubblico. Ed ora l'applauso del pubblico per le concorrenti e le concorrenti possono cominciare a sfilare. Wanna dance all night. Mama lover, shake up, shake up, shake up. Mama lover, shake up, shake up, shake up. Mama lover, shake up, shake up, shake up. Mama lover, shake up.
abbiamo viste sfilare, rincorrono un sogno, quello di poter diventare Miss Bella di Marca 2013, magari una di loro veramente ce la farà, questo lo scopriremo solo il 21 settembre prossimo. Ora la giuria si riunisce per andare a decretare, per andare ad abbinare la fascia più importante alla prima classificata di serata e poi altre fasce per alcune ragazze che così potranno accedere alla semifinale il 14 luglio nella città del Cima, esattamente in piazza Cima a Conegliano. Ma l'appuntamento ovviamente con la bellezza non è finito, perché ritorna di nuovo in scena per noi, l'abbiamo già apprezzata, è una mora alta 1,76 e 77 se non vado errando, e ci dovrebbe essere la nostra Katia Brazzo. Ed eccola, Katia Brazzo è sempre una ragazza distratta, 17 anni, a 17 anni è giusto essere distratti. Un grande applauso per la Mora Miss Bella di Marca. E la nostra Katia ha già accesso di diritto alla finalissima a Conegliano, in quanto lei è Miss Fagarè. E la nostra Katia si ferma qui nel proscenio, nel frattempo arriva un'altra splendida ragazza, dinanzi ai suoi occhi tutto di legua, è la nostra Alexa Draganic. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force of the beginning. Yeah, yeah. We come too far E così le vogliamo vedere sfilare in scena insieme la bionda e la mora Miss Bella di Marca 2013, tappa Pieve di Cadore, sesto appuntamento 2013, l'applauso di questo splendido pubblico dinanzi a due splendide creature. We're up all night to get lucky. È arrivato il momento ancora musicale, ci raggiunge in scena la nostra splendida Jessica dalla Coletta, eccola qui. Ciao Jessica, tutto bene? Tutto bene. Tutto bene, io ti lascio lo spazio, ho perso, ti dico, anche il filo della scaletta, quindi pensaci te, pensaci te. Io non ho mai dimenticato quello che ho fatto da me. Lascerò questo triste porto e porto via Lori da qui. Io non ho mai cancellato il dolore che ho dentro da un po'. Non c'è riposo in un migliore del riposo del dopo viaggiare con me, con me, con me, con me, viaggio con me. Voglia mia di vita, voglia di una cosa, voglia di perdono, voglia di calore umano, voglia di partire, voglia di sapori buoni, voglia di sognare forte, voglia di perdere. Nel mio viaggio solo posto per me. Nel mio viaggio solo posto per me. Per me. Questo ragazzo occhi cielo
Questa ragazza è un'idea, il partorire dalle stelle, un giorno quando sarà libera e fiera di sé, già sicura del nome che avrà. Questa ragazza occhi cielo non avrà male mai più, mai più, mai più, mai più, mai più, mai più. Voglia di una stanza, voglia di silenzio, voglia di saltare, voglia di colore chiaro, voglia di una voce, voglia mia di stare, voglia mia di sempre, voglia di conoscere pace. Nel mio viaggio solo posto bene, nel mio viaggio solo posto bene, per me, per me, per me, per me. Questa ragazza occhi cielo ha conquistato anche me. Grazie. Per noi Jessica Della Colletta, direttamente dal Festival Voci Nuovi con Ragazza Occhi Cielo. Grazie. Tra l'altro noi ci dobbiamo vedere un'altra volta, giusto? Dopo ti domando il numero di telefono perché ci devo riuscire. Va bene, cambiamo completamente argomento. Si ritorna a far sfilare le nostre ragazze, però questa volta sfileranno con dei capi, diciamo, proprio locali. Infatti le ragazze sfileranno con le calzature del negozio Taika e poi indosseranno, inforcheranno gli occhiali Ottica Amaranto. Feel the pain, is it necessary? When we feel the pain, better stick together. Music is the way to relieve the pressure. Music on the way. Do you get the message? We all feel the pain. Is it necessary? When we feel the pain, better stick together. Music is the way to relieve the pressure. Music on the way. Do you get the message? We all feel the pain. Is it necessary? When we feel the pain, better stick together. Music is the way to relieve the pressure. Music on the way. Do you get the message?
E qui le nostre 11 ragazze più le 2 Miss sedute in questa passerella di Miss Bella di Marca. La giuria sta ancora pensando chi sarà la vincitrice della serata. Nel frattempo abbiamo un altro momento canoro. Ritorna in questo palcoscenico una splendida ragazza che ha 20 anni, arriva da Conegliano, direttamente da Conegliano. Lei entra sempre in scena senza che io la chiamo, lei se ne frega altamente. Comunque per noi abbiamo Sara Ravasio con Rolling in the Deep di Adele, giusto? Perfetto. A te la scena. Grazie. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's breaking me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me how the lion how she be. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's breaking me out the dark. The skies of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling in the deep, you and my heart inside. But you're playing with the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reap just what you sow. The skies of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling in the deep, you and my heart inside. But you playing with the beat. We couldn't have it all. Rolling in the deep, you and my heart inside. But you playing with the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and read just what you sow. We couldn't have it all. We couldn't have it all. We couldn't have it all. Rolling in the deep, you and my heart inside. But you playing with the beat. We couldn't have it all. Rolling in the deep, you and my heart inside. But you playing into the beat. Grazie. E per noi in scena Sara Ravasio, una voce veramente, veramente fantastica e un'ottima interpretazione. Altro momento dedicato alla bellezza,
parte una lieve colonna sonora musicale, perché adesso entreranno in scena le nostre ragazze con una magliettina tutta particolare del gruppo Ragni, Pieve del Cadore dal 1945. Rocciatori servizio CAI, 118 persone uniche al mondo, e scatta l'applauso del pubblico. Ritorna ad essere protagonista il festival Voci Nuove, ritorna in scena Jessica Della Colletta con la canzone Dov'è l'amore di Cerra. Dove sei? Adesso. Dove sei? Amore mio. Don't give me away then. Don't give me away then. Don't give me away then. Don't give me away. Dove l'amore, I cannot tell you of my lover is my story. I sing a love song, sing it for you alone. Throw your thousand miles away, long feeling so strong. Come to me baby, don't keep me waiting. Another night without you here and I go crazy. There is no other, there is no other. No that love can take your place, won't match the beauty of your face. I keep on singing till the day I carry you away. With my love song, with my love song. Dove l'amore, dove l'amore. Where are you now, my love? I need you there to hold me. Whisper so sweetly, you're my baby. I need to hold you in my arms, I want to hear you. Come to me baby, don't keep me waiting. Another night without you here and I go crazy. There is no other, there is no other. No other love can take your place, won't match the beauty of your face. I keep on singing till the day I carry you away. With my love song, oh, with my love song. Non c'è nessuno bello come te, ti amo. Come to me baby, don't keep me waiting. Another night without you here and I go crazy. There is no other, there is no other. No other love can take your place, won't match the beauty of your face. I keep on singing till the day I carry you away. With my love song, with my love song, I carry you away. Grazie. Ed è questa la voce di Jessica Della Colletta e questo è l'applauso che ti regala ovviamente la piazza qui di Pieve di Cadore. Ormai siamo veramente arrivati a quella che è un po' la fine di questa serata. C'è il momento quello più interessante, il momento più magico. Which one you want?
No, no, baby. We can have a lot of fun. I'm a man. E questa è la musica di DJ Spillo from Urban Trip, e queste sono le ragazze di Miss Bella di Marca 2013. Solo una potrà accedere alla finalissima di Treviso il prossimo 21 settembre. Altre 5 ragazze invece andranno alla semifinale di Conegliano in piazza Cima. Dietro le quinte penso sia pronta anche la nostra Alexa Draganic con il responso, ed eccola arrivare bellissima più che mai. Grazie mille Alexa, sei sempre più alta. Guarda che roba, porca loca, oh, la natura. Pensa a te, aspetta un attimo, qua è sempre un casino. Io metto questa e la metto qui, molto bene. Questo è il momento sempre quello più difficile, c'è il pubblico che certe volte capisce, certe volte non capisce. Ci deve essere entusiasmo qui, perché A, c'è la televisione, B, queste ragazze hanno tutte quante un sorriso in tasca, adesso non ce le hanno le tasche, però il sorriso ce l'hanno. Sorriso? Cin? Ah, che roba, Dio, porca puttana, a comando, tac, sorridono. Applauso? Applauso? Spettacolo! Ok, adesso vediamo un po' com'è andata questa serata. A premiare ci raggiunge il nostro Fabio Baggio. Fabio Baggio viene accompagnato dalla bellissima Katia Brazzo. Ci incrociamo, va bene, io passo di qua. Molto bene. Premia con la fascia Miss Promo Eventi con il numero 6 Gloria Denardi. Quinta fascia di serata. Ci raggiunge qui nel palcoscenico Cinzia De Lorenzo. Eccoci qua, Cinzia. Cinzia, io intanto ti faccio dedicare un grande applauso perché tu hai fatto tutte le acconciature insieme al tuo staff, giusto? E questo, insomma, c'era prima Alexa Draganic tutta boccolosa, già è bella di sua, poi con tutti questi boccoli che le incorniciavano il volto, veramente, veramente, ha fatto un buon lavoro. È già bella di sua, sì, lì Madre Natura si è veramente impegnata, c'è invece con chi... tipo, vabbè, lasciamo perdere. Andiamo avanti, stendiamo questo velo pietoso. La nostra Cinzia De Lorenzo premia con la fascia Miss Quest Parrucchieri la numero 2 Federica Cason. Per Miss Fotogenica, grazie, grazie, per Miss Fotogenica, eccola qua, ci raggiunge Alessandro Cadalta, eccolo qua. Provate a buttare un po' di numeri, con il numero 8. Vi giuro che l'ho sentito dalla voce di un bambino, con il numero 8 Michela Sovilla. What's out up, take your clothes off, there's a game in the pillows, running to the hey, the sun is never Altre going 3 fasce da consegnare per Miss Gambissima. Ci raggiunge qui sul palcoscenico Marco Mascolo. Ed eccolo qui il nostro Marco Mascolo che si sta preparando a fasciare i fianchi della numero. E vi giuro che l'ho sentito ancora dalla voce di un bambino, con il numero 9 Laila Zardini.
And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you fell with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of our own fame. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold, breaking all the records they thought never could be. Siamo arrivati alla penultima fascia. Stiamo parlando di Miss Elegante in oro gioielli. A premiare sarà Osvaldo De Lorenzo, tra l'altro personaggio della Proloco, al quale chiedo anche un commento della serata. Buonasera, a nome della Proloco di Pieve di Cadore ringrazio innanzitutto lo staff, le Miss che ci hanno fatto penare per arrivare al verdetto finale, merita, e tutti voi presenti con i vostri applausi. Direi subito di farne uno generale per tutte le Miss. Grazie. Questo è un momento febbricitante. La musica sale. I numeri cominciano a partire all'impazzata. Oh, non ne ho sentito uno. I numeri cominciano a partire all'impazzata. Con il numero 5, Gabriela Iacomi. We built a castle in the skies and in the sand. Design a whole world, ain't nobody understand. I found myself alive in the palm of your hand. As long as we are flying. Ultima fascia di serata. La fascia è Bella di Marca, Pieve di Cadore. A premiare è il dottor Stefano Marson, che agilmente ci raggiunge qui sul proscenio. Ecco un suo commento, anche perché va a dare una fascia molto importante. Allora, questa occasione è importante per questi piccoli posti, per avere un minimo di visibilità, è importante anche per queste ragazze, però a queste ragazze vorrei dire, la bellezza non è tutto, la bellezza purtroppo svanisce col tempo. Se uno non si pone con la cultura, l'intelligenza, il saper fare, nella vita poi dopo ha una vita breve, no? E invece la vita deve essere lunga, molto lunga. Quindi bisogna sapersi anche rinnovare, ricollocarsi, e quindi sono felice di consegnare questo primo premio, però è una tappa della vita di qualunque di queste splendide ragazze, e di quelle che ci sono state e di quelle che verranno ancora. Quindi io ringrazio questa manifestazione che dà a Pieve di Cadore un momento di visibilità più ampio di quello che può essere il contenuto locale, e andiamo a premiare, dai, che così sono tutti contenti. Eh sì, andiamo a premiare. Le parole di Stefano hanno toccato il cuore. La bellezza non è tutto, la bellezza con il tempo svanisce. Io direi che anche l'altezza non è tutto, eh? Io mi sono abituato a questa cosa di fianco a... Comunque siamo arrivati insomma al momento top, al must, alla gamma dove c'è l'entusiasmo del pubblico, dove partono i numeri. Prima di partire i numeri parte un applauso spontaneo, basso, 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 cresce, cresce, cresce. Ed ecco che la vincitrice della tappa di Pieve di Cadore con il numero... E l'ho sentito perché è vero, è il numero 11, Giada Stefan! E questo è il pubblico di Pieve di Cadore, e questa è la Miss tappa Pieve di Cadore, sorriso splendido, il passerella per noi, la fascia si sfascia, ma va bene così. Different road, I'm in the Milky
in scena per l'ultima passerella con il grande applauso di tutto questo pubblico ripreso dalle telecamere di Televeneto il 6 agosto, martedì 6 agosto alle ore 20 verrà riproposta tutta questa magica serata. Sono ancora aperte, basta collegarsi al sito www